Musica La prensa del tengo . Invenire . . . Bph empleo . Vai in mezzo! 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 In mezzo! In mezzo! Vai in mezzo! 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 che spinge il Napoli testo, ci prova a trago un po', insiste a mezzogliare il sole, sottomorto, spiega da mezzogliare! Ancora la formazione di Diego, circolazione di palla da parte di Diego, rimette sotto la porta! Fui il gioco, fai il gioco, fai il gioco! Che l'ha segnato? Stalo degli Eurini, se ne accorso da un'altra, fai il fuori il gioco! Con Bazo, serve il finto, va sul fondo, guardatelo, traveste! No! Nooo! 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 engo a meanninko! Nooo! Nonannadono! Be haffi! Don't worry, be happy! Morigau! D'accordo da un'ordine! un po' un po' un po' Grazie! Un po' un po' una volta un po' Un po' Un po' Non mi pareti? Un po' non lo vanno a fare il gioco non lo vanno a fare il gioco ehi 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 Siamo qui? Siamo qui? MADAM! NUMARINGE! MADAM! Non c'è più ¿Amergherò? No, non c'è più! Siamo qui? Siamo chiare! Adesso l'amare all'amare! All'u-Mettino scuso biseli, si sottocquanta la famiglia Lelli agli uo' e' aperta agli uo' e' aperta agli uo' e' aperta agli uo' e' aperta fai attenzione grazie a con il testo l'Italia di rigore attenzione lì da salti si abbranca il pallone oh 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 si rompe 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 n'eser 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 no povegn baru 49 52 73 5 25 75 45 45 45 Sì, non so, non so. E dai, sai? Ognuno paga comunque i suoi E sta tranquillo che io, io Oh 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 Quando sono sulle nuvole, lo sai che a volte sì, mi sento un po' instabile, però è un gran perfil, un gran perfil, un gran perfil. Stive qui.